Buon pomeriggio a tutti. È una gioia poter condividere in questo quarto incontro internazionale le attività di istruzione superiore che abbiamo in Brasile. Abbiamo due istituzioni, Unifateia e Isistenza, che appartengono alle FMA e facciamo parte di una istituzione che si chiama UBEC. Inizio presentando il Centro Universitario Teresa d'Ávila Unifatea, che si trova nella città di Lorena, nello stato di São Paulo. L'Unifatea ha 72 anni, è un centro filantropico con una struttura molto bella. Tuttavia, a causa della presenza di molte università nella regione, comprese quelle salesiane, attualmente abbiamo 684 studenti e 55 docenti. Attualmente offre 12 corsi di laurea e 5 corsi di post-laurea stricto sensu, 4 corsi di post-laurea lato sensu, 8 corsi di specializzazione nell'area di educazione e della salute. L'Unifatea ha realizzato molti progetti di estensione sociale e attualmente ne ha 4 in corso nell'area dell'architettura e dell'ambiente. L'Unifatea ha 15 progetti di ricerca in corso nell'anno del 2026. Qui sono descritti queste ricerche. La pastorale universitaria di Unifatea è ispirata al progetto educativo salesiano e alle proposte della Chiesa locale. Gli elementi che integrano la proposta della pastorale, gli assi sono la spiritualità e evangelizzazione, la formazione e riflessione attraverso il dialogo, scienza-fede e le azioni sociali. L'incidenza della pastorale nella regione. L'Unifatea accoglie studenti provenienti da diverse regioni e trova nei propri laureati il più grande esempio della qualità della formazione integrale proposta. Gli ex studenti testimoniano che le esperienze formative e di approfondimento dei valori umani e cristiani sono state opportunità significative che hanno contribuito alla realizzazione di un progetto di vita felice. Due aspetti critici della pastorale universitaria: difficoltà di coinvolgimento dei giovani universitari nelle diverse proposte del progetto di pastorali, dovute soprattutto alla mancanza di tempo dei giovani. La maggior parte di loro, oltre allo studio, svolge anche attività di tirocinio e lavoro. Un altro aspetto critico fondamentale è mettere in relazione la pastorale con le dimensioni dell'insegnamento, della ricerca e dell'estensione. Stiamo intraprendendo un percorso per rendere concreta la presenza delle intenzioni pastorali nell'insieme della università. Due opportunità delle istituzioni: la possibilità di realizzare la pianificazione del progetto educativo pastorale in base alla necessità dei giovani, l'integrazione nel curriculum di discipline quali antropologia teologica, intelligenza emotiva e progetto di vita, come possibilità di formazione umana e cristiana per tutti gli studenti. Come vogli arrivare tra 6 anni all'Unifatea? Vogli costruire una identità salesiana impegnata nella formazione integrale dei giovani universitari, in vista della costruzione di un progetto educativo conforme ai principi e alle finalità salesiane. Istituto Superiore di Istruzione del Senza Isistenza.
Licença si trova nella città di Campo dos Goitacazes, nello stato del Rio de Janeiro. Ha 24 anni di esistenza ed è nato dal Centro Educazionale Nostra Signora Ausiliatrice, una scuola che ha compiuto 100 anni l'anno scorso, molto apprezzata in tutta la regione per la sua eccellenza accademica e che conta con più di 2000 studenti. Anche l'Isistenza è una istituzione filantropica molto riconosciuta dagli studenti e dalle famiglie. Ha 1900 studenti e 121 docenti. L'Isistenza offre 12 corsi di laurea, 10 progetti di estensione curricularizzata. Qui la descrizione dei progetti. Qui ancora altre descrizioni. La Pastorali tiene un progetto e realizza diverse iniziative, tra cui incontri settimanali con gli studenti, personali e docenti con i direttori spirituali, per confessioni e accompagnamento spirituale, celebrazioni eucaristiche settimanali e anche nelle feste di Pasqua, di Maria Ausiliatrice, festa dell'insegnante, Natale, eccetera. Corsi di formazione, dibattiti e tavole rotonde su temi attuali nell'ambito del laboratorio di dialogo Fedi e Ragioni. Incontro degli studenti e della loro famiglia. La tua famiglia è la nostra. Partecipazione a congressi e incontri a livello municipale, statali e federali. Preparazione di studenti, docenti e personale in generale per il battesimo, la prima Eucaristia e la Cresima. Progetto di risocializzazione nel carcere femminile. Riunioni della pastorale universitaria aperte a tutta la comunità universitaria, eccetera. Incidenza della pastorale nella regione. La pastorale dell'Isistenza incide sulla formazione integrale di educatori e studenti, promuovendo l'integrazione tra fede, conoscenza, diritti umani e impegni sociali. Il suo impatto si riflette nella formazione di professionisti impegnati per la giustizia sociale, la dignità umana e la cura dell'ambiente. Nella regione di Campos dos Goitacazes e dintorni, la pastorale irradia una cultura di speranza, dialogo e trasformazioni, rafforzando la società con i vari valori cristiani della solidarietà, cittadinanza e inclusione. Due aspetti critici della pastorale. La principale sfida attuale è la sua piena integrazione nella vita accademica quotidiana. Esiste la necessità di aumentare la partecipazione della comunità educativa alle attività pastorali, migliorando l'articolazione tra i diversi corsi e settori, oltre a dare maggiore visibilità alla pastorale come parte essenziale del progetto educativo. Per questo è necessario rafforzare la pastorale come presenza costante, educativa e relazionale, integrandola ancora di più nella vita istituzionale e non soltanto come insieme di azioni puntuali. Due opportunità delle istituzioni. In sintonia con i principi della Laudato Si e del Patto Educativo Globale, la pastorale promuove un'educazione integrale, favorendo una convergenza armonica tra il sapere accademico e i valori cristiani. Come vuole arrivare la pastorale tra 6 anni? Voglio essere riconosciuta
come una pastorale impegnata nella trasformazione sociale e nell'ecologia integrale, formando buoni cristiani e onesti cittadini, protagonisti di una società più giusta, fraterna, solidale e etica. UBEC, l'Unione Brasiliana di Educazione Cattolica, ha la sua sede a Brasilia, capitale del Brasile. Ha 54 anni di esistenza ed è una istituzione filantropica. È composta da 4 istituzioni di istruzione superiori e 6 collegi, distribuiti in diversi stati del Brasile. È una istituzione intercongregazionale con un progetto educativo, culturale e interistituzionale che offre formazione a oltre 30.000 studenti e conta con più di 2.500 educatori. L'UBEC è costituita da 5 congregazioni: i Salesiani dell'Ispettoria di Belo Horizonte, le Figlie di Maria Ausiliatrice dell'Ispettoria Madre Mazzarello Belo Horizonte, i La Saliani, i Maristi, gli Stimatini, oltre alla diocesi di Tabira, a Coronel Fabriciano. Qui sono descritte le tappe di espansione con l'integrazione di collegi e centri universitari o università. Le istituzioni gestite dal gruppo UBEC sono chiamate unità di missioni, un concetto in linea con impegno istituzionale di servire la società attraverso un'educazione di eccellenza alla luce dei principi e dei valori umani, etici e cristiani. Siamo presenti nelle 5 regioni del Brasile. UBEC è presente anche all'estero, tramite i poli di educazione a distanza, negli Stati Uniti, in Giappone e in Portogallo. Qui possiamo mirare le localizzazioni delle istituzioni che compongono le unità di missione dell'UBEC. L'Università Cattolica di Brasilia, considerata una delle migliori università al mondo, migliore università privata della capitale di Brasile e del centro-ovest. 43° posto in Brasile tra le istituzioni di istruzione superiori private, riferimento nelle ricerche scientifiche, 55 poli di educazione a distanza, situati in Brasile, Giappone, Stati Uniti e Portogallo. Centro Universitário Católico dell'Este di Minas Gerais, Unileste. Si colloca tra i 5 migliori centri universitari dello Stato di Minas. Istituzione riconosciuta con il punteggio massimo del Ministero dell'Educazione. Maggiori indici di occupabilità della regione secondo LinkedIn. Forte integrazione nella comunità. Progetti di estensione universitaria che portano la conoscenza alla società. Centro Universitario Cattolico del Tocantins, Unicattolica. Secondo miglior centro universitario del Tocantins, una delle 3 migliori istituzioni di istruzione superiore dello Stato, istituzioni con il maggior numero di idonei all'ordine degli avvocati del Brasile. Facoltà Cattolica Immacolata Concezione di Recife. È tra le 5 migliori istituzioni di istruzione superiori private di Recife. È tra le 5 migliori istituzioni di istruzione superiore dello Stato di Pernambuco. Istituzione partner di imbarche digitali. Parco tecnologico molto sviluppato nella capitale dello Stato. Scambi e partnership con istituzioni all'estero. UBEC cerca accordi di cooperazione in ambito accademico, scientifico e culturale per promuovere l'internazionalizzazione delle sue unità di insegnamento,
Sono disponibili diverse opportunità di scambio in più di 10 paesi. L'istituzione mira oltre a integrare docenti provenienti di altri paesi nel corpo di insegnante della università. Questa pratica è vantaggiosa perché apporta diversità culturali, conoscenze ed esperienze internazionali, amplia la rete di collaborazioni fuori dal Brasile e migliora la reputazione dell'università del gruppo Becky in altri paesi. Istruzioni di base. Sono 6 collegi cattolici che accolgono gli studenti in tutto il percorso di apprendimento della educazione infantile fino alla scuola secondaria, con un modello pedagogico dinamico. L'eccellenza di 6 collegi nella pratica pedagogica contribuisce alla formazione di cittadini responsabili e impegnati nella costruzione di una società più fraterna e giusta. Sono più di 2.500 educatori impegnati e dedicati alla missione di educare ed evangelizzare. Il gruppo Becky ha ottenuto nel 2023 il riconoscimento Great Place to Work, che ha certificato le sue istituzioni come tra le migliori aziende in cui lavorare. Inoltre, possiede il marchio Felicità Interna Lorda, che garantisce il benessere e la felicità nella vita lavorativa quotidiana. La pastoralità rende possibile l'unità tra identità istituzionale e la missione sviluppata nelle azioni concrete di ciascuna persona e dell'insieme della comunità educativa. Come istituzione educativa cattolica comprendiamo la pastoralità come il DNA del gruppo, come elemento che struttura e caratterizza il modo di educare. Progetti di pastorali. La pastorale giovanile, progetto per concretizzare il protagonismo degli studenti attraverso l'organizzazione di gruppi giovanili fuori locali e nazionali, volontariato e solidarietà. Programma e scopo di vita, linee guida a favore della creazione di un curriculum evangelizzatore. Impegno integrale, iniziativa che comprende azioni a favore della cura della casa comune, con temi legati alla sostenibilità socioambientale, all'ecologia integrale, agli SDG e al ESG. Offre diversi programmi di innovazione. Il gruppo Becky assume un ruolo trasformativo di impatto ambientale, ESG. Becky partecipa attivamente alla settimana Laudato Si, promuovendo la cura dell'ambiente nelle sue unità di missione. Ricerca scientifica. L'UBEC incentiva lo sviluppo di progetti di ricerca e stimola la produzione scientifica in tutte le istituzioni di istruzione superiore gestite dal gruppo. Qui descrizioni di questi progetti di impatto. Sono molti progetti. Non è possibile parlare di tutti, ma sono molto interessanti in tutte le linee, anche progetti nella linea della tecnologia,
compromesso sociale, solidarietà. UBEC, trasformare vite attraverso l'educazione. E così concludiamo la presentazione del Nodo Brasile. Grazie mille, un saluto fraterno a tutti.